in questi giorni, in queste settimane di pandemia, purtroppo non sono state poche le persone, non sono state poche le trasmissioni, non sono stati pochi gli articoli che hanno puntato un'altra volta il dito, ahimè, ai noi, contro Napoli, i napoletani, contro il Mezzogiorno, con offese, discriminazioni, pregiudizi, qualunquismo. Di fronte a questo ossigeno putrefatto, potremmo dire, che esce dai polmoni di pseudo intellettuali, mi viene un'immagine. Ricordo quando adolescente, più o meno potevo avere un 13-14 anni, mi recai in un negozio di musica, quindi parliamo di cultura. Di fronte a un attacco pseudoculturale, provo a rispondere con la cultura e comprai un 33 giri che avevo ascoltato qualche canzone, mi piaceva molto, di un grande poeta napoletano, senza confini, morto qualche anno fa, Pino Daniele. Comprai questo 33 giri, Pino Daniele si chiamava, ve lo ricorderete, c'erano quattro immagini di Pino che si faceva la barba davanti a uno specchio. A tutte queste persone che non ce la fanno proprio, è più forte di loro, ad avercela contro Napoli e contro il Sud, dedico con l'affetto tipico dei nostri napoletani una canzone. Sono pazzo, ma in particolare voglio loro dedicare la fine di quella canzone, che per me è poesia, è terra nostra, è terra mia, con l'orgoglio di sentirmi italiano.